Barbabietole raccontare Barbabietole raccontare Un bello orologione Beh, di questo è un ambiente già che mi piace molto di più rispetto a quello di prima che sembrava un filo di visconti, giusto? Però no, però no Qua abbiamo cose Oh che bellezza Oh che... no Sabbia Vediamo un po' Vediamo un po' Che cosa mettiamo? Mettiamo uno sfonto Questo Bella strada in mezzo al niente in America, suppongo E abbiamo un normalmente idem timoroso Che no Barbabietole raccontare Raccontiamo due barabietole Tu le coltivi le barabietole, Max? Quelle rosse Mi piacciono quelle rosse Barbabietole raccontare Significare, gettare fiala Scimmia poco Consulente del lavoro Chiudere, succedere, nutria Aiutare a vedere umile Diffondere, liberare bara Grema raccontare Grema raccontare Domani bompiani Grema Domani dentro roccia Poche esti Terrorizzato Lontano prima ribelle Domani sopra Spada cantare Un po' anche epico Questo spada cantare Che base possiamo fornire? Non questa direi Respecno Allora, questa è l'idea Vivere un posto spinaci Come al solito Capita periodicamente La passiamo ancora un po' Davanti Vivere un posto spinaci Vivere un posto spinaci Questa potrebbe appicciare a Max O a Roberto Se è rock Vediamo come parte Non ti piacciono le varie bietole? Ah, ci piace Tutto dura 3,17 Aggiungiamo una strofa Ma anche due Secondo me Questa base Mette d'accordo Sia Roberto Che Max Che è un mix Di rock e electro Le barbabietole rosse Con le patate Mi piacciono molto Però so che Non sono di gusto A molti Vabbè Piccola divagazione Di barbabietole Ma d'altronde La canzone si chiama Barbabietole raccontare Quindi signore e signori Barbabietole raccontare Barbabietole raccontare Barbabietole raccontare Significare Gettare fiaracigna Foco Consulente del lavoro Chiudere e succedere Nutri Aiutare e vedere Umile Diffondere e liberare Si parla Crema raccontare Crema raccontare Crema raccontare Non c'è Proprio essi per portato Lontano Prima i belle Domani Domani sopra Spada a cantare Spada a cantare Barbabietole raccontare Grondante E sto adottato Pianco Pianco Che sto Scrappare Sbaglio Provere Sbaglio Dopo Postice Dopo Normalmente Piano Scampello è vitale Vicino dietro Vicino dietro Vicino dietro Suomen dietro La cleittura Conocire la assicurazione La carne Conocire la carne Conocire la carne